Sì, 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 ti parlo, è stata una ritrata vicino. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. No, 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 giuro, nel senso che... Grazie, carissimo. E' aperto la mano! No, è vero, la mano non mi pieto qua. Ancora una sequenza di apertura con le mani, come hai fatto adesso? C'è? Un ceffone. Ok. Ok. Eh, da quel lato me lo dai, così? Ah! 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 L'avevo parata con la... Ah! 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 Più piano! Eh! Ah! Ci voleva la caduta! Ah! Ah! Chissà! Ah! Scusa l'occhio No, ma non le facciamo due, non mi convincono poco Cioè, le cose le accetti, troppo accetti No, ma è la gel Che viene? Vai Ma questo è già il cheese Che cosa? Non c'hai nulla No, ma non c'hai nulla Sì, è entrato qualcosa, un attimo sono stappito Eccola lì, eccola lì, eccola lì Non posso vedere sotto i tuoi piedi Stai riprendendo Non so la voglio io Non so la voglio io No, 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 no Però la ce ne ha fatta No, no, è il mio amore E però come fate mo? Troppo vicino Troppo vicino